La musica del mare. Appeso al dolce aprile, osservo lo stivale, che da Bolzano scende e si fa meridionale. L'Italia è così lunga da capire. Dove c'era una pineta che finiva in riva al mare, adesso è un lungo nastro di case da buttare. L'Italia è così bella da sciupare. Un lungo testamento fallimentare, un lento suicidio naturale. Dove sarà la musica del mare? Quando sarà che si potrà ascoltare ancora? Appesa per la testa, tu sei una sirena in mezzo al mare, con tanti pescecani che ti vogliono mangiare. L'Italia a volte annoia e a volte uccide. Così, mio bel paese, non ti basterà un dottore o il coraggio di un giovane scrittore. Se tu non sarai stato, tu non sarai stato mai.